No, no, poi è venuto. No, no, poi è venuto. Sì, diventa uno di capociù, diventa uno di capociù. Vabbè, ha chiamato proprio i contrabbandi, perché sto spaticando. No, sono più cambiato, sto spattando, io lascio proprio la sirena. Ah, bravo, è Curemmi da me rovinci ma Curemmi da me rovinci Ciao, ciao, ciao